La poesia è soltanto una rugiada che annuncia un'aurora ancora lontana, ma noi dobbiamo camminare come Mosè attraverso il deserto. Lui ci mise 40 anni, speriamo di metterci di meno. Questa sera siamo qui convenuti per dire a tutti che non è finita, che il futuro è tutto da costruire. I vari convenuti leggeranno una o due delle loro poesie e poi lo regaleranno a coloro che ne saranno degni o che comunque desiderino la parola poetica più che la parola infame della pubblicità. Comincio a leggere due delle mie poesie e poi regalerò. La parola sorse da crateri di luce e crea un mondo sradicato dal proprio principio fino alla fine dei tempi, irripetibile. Ma tu ascolta solo la parola che scaturisce dalle fenditure del tempo e trapela dai circuiti del silenzio nel medesimo fremito celando carne e polvere. La prima poesia era la parola, la seconda è celebro la poesia. Celebro la poesia che alle altre non somiglia, scorre nelle vene azzurre dell'aria per tingere di desiderio i cieli e di gemme e di fiori in corona i mai sazi d'amore. Lei sola sfida il terrore senile dell'avventura e accende il tramonto a sospendere la lacrima stellata della notte sovrana. Celebro lei che nel sangue germoglia e ogni cosa decrepita muta nella rosa di luce che il mondo risveglierà. Avvicina la bocca. Più vicino. Mi sentite? Adesso sì. Bene, dicevo, vi ho portato tre colori e sono tra l'altro tre inediti. Il primo si chiama Opacità ed è decisamente beige. Beige. Avevi scelto il beige. Beige la carne. Beige i pensieri. Eri una donna beige. Ma l'andasti. D'accordo da lui. Grazie per l'assistenza. Ora, la seconda, che rimanda al rosso, si chiama Ringhiera Liberty. Ho sbottonato i pensieri, ho bandito i fantasmi, ho stappato la mia migliore collezione di primavera. Ho indossato i tuoi sguardi, ho abilitato i miei giorni con le tue parole. Tu risuoni anche nei miei narici stanchi, così, scrostata, ignuda, come ringhiera liberty, mi sono apparecchiata ai tuoi occhi, o mio veterano. Grazie. L'ultimissima, questa l'ho chiamata Malaponta. Mi sente poco? Mi sentite? Sì. Così va bene? Sì. Ok, grazie. Dicevo, l'ultima l'ho chiamata Malaponta. E fa così. Giro, giro tondo, quanto è marcio il mondo. Gira la terra, troppi con la faccia a terra. Scendo,
scendo, giù, sempre più giù, blu, sempre più blu, giro, giro tondo, quanto è putrido il mondo, giro la terra, troppi con il culo per terra, fugo, pago, cado, blu, il mio corpo sul barcone non c'è più. Una sopra, sta diventando una sopra. Blu, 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 non ci sono più, lo vuoi tu, io sono blu. Giro, giro tondo, quanto è ipocrita il mondo. S'azzanna un continente, s'affama per secoli la sua gente, si stupra il suo ventre, si scanna il suo presente, si fa razzia impunemente. Giro, giro tondo, quanto è avido il mondo, si gonfia il capitale e fa il culo chi sta male, si millanta beneficenza, ci si lava la coscienza. Si prega, si piange, si benedice, religione meretrice, chi non crede è un bestione, ma no alla contraccezione. Scendo, scendo, vado giù. Gambe gazzelle mai più, dune sorelle mai più, datteri mammelle mai più. Giro, giro tondo, quanto è odioso sto mondo. La storia gronda, la storia è tonda, prima o poi fa la conta. Ultima. Giro, giro tondo, quanto è ingiusto il mondo. Gira la terra. Siamo giù per terra. Grazie. In questo buco nero più del nero, dove tutto è primordio di suono, in questa nervatura dorsale, placenta e distacco, mi sento tremare. L'universo in me ha l'aspra grazia di un maelstrom, e tempi lunghi di un ruminante, il dolore un lampo, la terra la frequenza di un bosone. L'intensità lirica del vento solleva nuvoli di polvere e una salsola stanca. Dio ci spende la danza di un ragno di un lino e un po' di benevolenza, sciogliendo in cielo una pasticca arancione. Su questa terra, anche essere stati il nome di qualcuno è un'ambizione. Grazie. Prima di leggere le mie due poesie, leggerò una poesia di Mirna Ortiz, cofondatrice di Poetry Discovery, che stasera non è potuta venire qui, ed un'altra di Franco Arminio. E inizio con Franco Arminio. Portami con te in un supermercato dentro un bar, nel parcheggio di un ospedale. Spezza con un filo il bacio a cui sto appeso. Portami con te in una strada di campagna dove abbaiano i cani, vicino a un'officina meccanica, dentro una profumeria. Portami con te dove c'è il mondo, non dove c'è poesia. Mirna è scritta a Santiago del Cile e tradotta da Pietro Berra. Salgo le scale della metro de Plaza Encaña. Mi piace camminare con gli occhi dritti al cielo. Il pavimento si dissolve, lo spazio. Non sento l'attrazione della terra, solo una chiamata delle nubi a diventare eterea. Alcuni secondi di volo, prima di raggiungere la superficie, dove appare la quotidianità. Come a scuola. Allora, questa è mia. Ma cos'è quella spinta sottile che sfila il lenzuolo dell'insonnia e le occhiali perturbatrici? Mica
Vibrazione da luogo statico. Uscire. Trasparenze dalla gabbia toracica. Cuore chiaro chiama la vita e ne ha risposta. Brava. Voglio sperare. Come le foglie che mulinellano d'autunno e se ne vanno lasciando rami scarni, baciati da silenzi di rinascita. Voglio sperare come il torrente ghiaccio dove germoglierà la vita, o l'animale in tana che trova il suo risveglio, il varco, a quel bagliore che lo acceca. Bisogna credere a quel miracolo siderale che azzera il sospeso e risuona, infine, in ebbrezza prestosa di campana. Incipiente autunno. Tace il becco del merlo mattutino, tace nelle brume di ottobre, pupille come scintille di melograno, seguono i voli dei migratori. Prima di tutto si tratta di combattere con questo megafono e con l'indifferenza della gente. Ma siamo sicuri che siete così indifferenti? Questo non è un raduno sindacale, ma è un raduno di poeti di strada e di mondo. Il lavoro è diventato smart. Che poi cosa vuol dire smart? Lo chiamano lavoro agile. Lavoro agile che vuol dire flessibile ma precario. La poesia ha qualcosa da dire anche su questo. Dopo il cibo di strada che si sbriciola, si vanifica anche l'uso dello smart, che nell'ultima versione sa di agile. L'agile lavoro è già un fenomeno, è già l'agile gazzella e chi la sbrana, dopo i voucher che promettono l'esotico della nostra civilissima savana. Chissà che in tanta gaia leggerezza non si stia consumando l'implosione, senza botto, micidiale, con destrezza, dell'intera civilizzazione. Brava. La semiotica del male è secondo un edito. Il primo da semiotica del male. Se solo avessi potuto raccontarti di me, ma la morte ruvida aveva già posato il fiato sul tuo collo. La campana risuonava forte i suoi rintocchi e tu allora iniziavi a comprendere che nella vita è contenuta l'insidia del male, fino ad allora negato. Quando per la prima volta hai riconosciuto che il paese delle saline, abbandonato, con l'orologio che segnava fisso le 10:27 di non si sa quale giorno, era sublime e che noi lo amavamo, lo avevamo sempre amato senza saperlo e desideravamo rimanere lì per sempre, proprio ora che lo visitavi per l'ultima volta te ne rendevi conto. Erano solo ruderi allora, ma noi infatti ne eravamo incantati e ricordo che ti sei fermato a guardare come non ti ho mai visto. Il tuo sguardo, poche ore prima di morire, era già eterno. Brava! E adesso una poesia sulla poesia, metapoesia. Stasera il sole non riesce a tramontare, è come un cappio di grano appeso agli occhi, ti tocco la schiena e ti inarchi come un petalo al vento del mare, gli occhi calpestano l'infinito davanti. Ti parlo come si dice un segreto, della mia fiamma fiata in cui cerco la poesia, nascosta nella sua cripta di veli, delle mie mani stanche al lavoro, coraggiose e colme di parole ribelli, con cui estraggo il fuoco ogni giorno, di pensieri che crucifiggono e guardano verso l'alto. Mi guardi e i tuoi occhi cambiano voce, mentre ci copriamo con il cappotto vorresti consolarmi. Ti racconto delle emozioni orfane, quando vogliono restare in versi, come offerte ostinate al tempio, di tentazioni che non danno anima né tregua, che portano all'inferno e che non sono cifre, né figli, né case. Ti parlo di sogni mescolati a diluvi che vorrei fissare e fermare, di quando le parole non si aprono ancora
e sono vicoli bui, viaggi di sola andata e a volte patti di bellezza definitivi, codici aperti di nuove resurrezioni quando dimostrano galassie e fiumi e il tempo predatore procede a passi inginocchiati nella campana senza ringhiere, dove i pani tornano alla mia bocca colma di aprile che bacia il tuo profilo contro il sole, sospesi sull'ala su cui ogni giorno provo a innalzarmi oltre gli elmi degli angeli, come in cielo, così in terra. Grazie. Vi invito a fare un giro. Manca una lettura! Un giro tondo rituale. Intanto noi giriamo. Sì, dai, dai. Vai. Io mi chiamo Virginia. Come scuole, in rivoltare, incantate, aspettiamo l'amore, aspetti e salate, riempiti dalle onde, inondiamo la voce, dall'acqua fredda e luna, bagnati e corrosi o per freddo piacere dell'amore, abbandonati al tempo, alle carezze delle onde, alle tempeste dell'inverno, agli schiaffi dell'amore eterno. Brava! La dolce vita, colorata dal sole, gialla, verde e rossa, in tutte le tavole, per il ricco e per il bello e rosso, così bella d'aspetto, induce tentazione, ad Eva e Biancaneve, ingenue donne e flore, caduta su una testa, e così ti provo. La gravità scoperta del genio che la mangiò. L'America si vanta di quella città nuova, New York, New York, the big apple of the future. Ed oggi, sempre in mano, quella mela morsicata, mangiata dal futuro, da un taccino illuminato. È la vita dell'uomo, accompagnata dall'ammazzatore, un torso, lo scherzo del mare, il succo dolce del cuore, la mela del passato, di oggi e del domani, mela tutto per sempre. Brava!